Cantava Glory, cantava per Greta, la sua bambina, messa al mondo 3 mesi fa al costo della sua vita. Quando, a gravidanza iniziata da poco più di un mese, le hanno diagnosticato un tumore al seno, lei ha scelto la sua piccola, preferendo non farsi curare, non aggredire la malattia con una terapia d'urto, non tentare, malgrado le poche speranze, il tutto per tutto. Glory Iobibo, 29 anni, nigeriana, è morta domenica alla casa dei Gelsi di Santa Bona, lasciando nel dolore il compagno Samuele Nashimben, 41 anni, di Dosson. Lei cosa ha pensato quando Glory le ha detto non mi faccio curare, voglio questa bambina? Ho pensato è matta all'inizio, è matta, non ha capito bene cosa è successo, penso che anche i dottori avessero pensato quello. Però lei ha capito tutto, ha deciso di proteggere la bambina, che era la parte sana del suo corpo, sapendo che comunque per lei sarebbe stato difficile. Alla fine ha fatto una scelta buona perché ha dato alla luce un piccolo miracolo e si è sacrificata lei, combattendo fino alla fine e non avendo grandi possibilità di fare la mamma, che era il desiderio che voleva di più, il desiderio di essere mamma. Era arrivata in Italia 9 anni fa, Glory, da un paese in cui non voleva più tornare. Non ne parlava molto, ha conosciuto Samuele e ha incontrato con lui, forse per la prima volta, qualcuno che si è preso cura di lei. Ha vissuto la malattia con coraggio, prima all'ospedale, poi all'hospice. La malattia ha avuto il suo corso veloce, ci hanno dato una possibilità grande di passare un po' di giorni tutti assieme qui alla casa dei Gelsi. Gloria era molto felice di questo perché le sembrava di essere a casa. È morta con grande fede, è morta serena, ci lascia un grande ricordo, un ricordo a tutti, una persona di grande cuore. I funerali venerdì mattina alle 10:30 nella chiesa di Dosson, poi la sepoltura nel vicino cimitero. Greta, dice Samuele, potrà così avere vicino la sua mamma. Per come l'ha vista con la piccola Greta, che mamma era? Speciale, solare, sempre che cantava, felice, sempre che le parlava. Una grande mamma sarebbe stata, una grande mamma, sì. Lo è stata. Lo è stata, lo sarà, sempre.